La passalacqua Ragusa stravince e Lucca si deve inchinare alle forze delle aquile. Alla pala tagliata la passalacqua sfodera una prestazione di alta qualità e grande maturità, nonostante l'infortunio subito da soli. Coccere Cupido manda in campo anche Beatrice Stroscio che risponde alla grande mettendo a referto 5 punti, tra cui una tripla in un momento delicato del match a metà del quarto tempo. Embi è stata protagonista assoluta con 29 punti, vincendo nettamente il duello con la migliore delle toscane, Zempare, che ha portato a casa 16 punti. Per le aquile in doppia cifra anche Walker e Romeo, 11 punti a testa. Contro Lucca, Coccere Cupido ha avuto una dimostrazione di maturità e di sapiente gestione della gara da parte delle sue giocatrici, che hanno mantenuto sempre il comando della gara. Lucca parte bene e si porta il minimo vantaggio a metà del primo quarto, poi è Embi ad entrare in partita insieme a Romeo che dà il primo break importante. Dopo il pari di Lucca, 16 a 16, a due minuti dalla fine ci pensa l'americana a portare Ragusa avanti. Lucca resta sempre in partita anche nel secondo quarto, ci prova anche quando la passalacqua è avanti di 8 a un minuto dal riposo ed arriva ad accorciare a meno 3. Anche al ritorno in campo Ragusa non riesce a distanziare Lucca. NBA e Walker portano le biancoverdi a più 11, a due minuti dalla fine della gara, grazie anche a una difesa grintosa ed attenta, che non consente alle Toscane di andare a canestro. La passalacqua è brava a gestire il vantaggio nell'ultimo quarto, mantenendo sempre un distacco di sicurezza. Alla suona della sirena bastano i 5 punti che garantiscono una vittoria preziosa. Grazie a tutti.